Ciao a tutti amici e amiche di Youtube Eccoci qua sul canale di GeneticDNA e un'altra bella puntata che da tanto non la facevo di Svago Time Retro con Jack and Dexter Quindi vediamo un po' dovremmo rimarsi, non mi ricordo più, ah si dovevo andare a fare qualche cosa Ciao bella piandina carnivora Con il mio bellissimo Dexter lì sulla spalla Andiamo a vedere un po' che cosa Ci riserva questa avventura Allora Vediamo un po' Dopo le mie bestemmie con le telecamere di Bioshock mi ci voleva un po' di Svago Time Retro soprattutto questo è un gioco veramente Che mi piace un bortello Oddio dove sono? Eccoci qua Pop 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 Allora Sto andando a casaccio Una barca Andiamo a vedere se possiamo pigliare la barca Dovremo cercare il pescatore Pare che si trovi nella giungla nella parte meridionale del fiume Pescatore Va bene Io voglio la parchetta La parchetta Oh che bella la parchetta Guarda No eh Ah ma sbaglio questa è la parchetta che siamo arrivati Vabbè Andiamo a vedere un po' Pop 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 Dovremo cercare ancora un po' di batterie Le nostre belle batterie Qua non c'è nulla Gli ovettini Ovetti ovetti Tanti ovetti per me Sono gli ovetti della Kinder Super veloce Pzzzzzz Spacchiamo tutto Ehi tu BAM Tanti begli ovetti Prendiamo ancora un po' di Di fulmine Yeah Ciao sapettino Ciao serpentello Ehi cosa vuoi Pam Aia Aia che ci fa Cos'è che mi Cos'è Urcu cane Cos'è qualcosa Quella no Qua ci bombardano Aiuto Maia Ma ci devessero un modo per aprirle No Ehi Quel donato bellicano Ha appena preso una batteria Andiamo a dare una bella battuta Al suo grosso sedere Bellicano Ridammi la batteria Ullala Che botta Ah facciamo così Sì le aspetto qua Dai Lancia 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 Via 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 Sì Vai Un tesoro Un tesoro Un tesoro Oh quanti ovetti Qui Dai Lancia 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 Boom Altri globi Un slovo Eeeh Lancia qui Lancia qui Tu vai via Lancia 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 Oh La batteria Ma mollami E vai Ma che è preso La batteria La batteria Ora Qua ci sono tanti Begli uovetti Abbiamo raccolto Abbastanza Globi Per scambiarli Con una batteria Torniamo indietro E concludiamo La parte No non voglio Sono i miei Globi Oh Oh Of Oh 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 la ok uoooo sfruggiamo tutto qua e lasciami un trofeo che figata cagliorino sta bambono guarda là che cazzo che ovone della kinder sono quelli di Pasqua quelli grandi con dentro tipo che ne so le sorprese giganti voglio una sorpresa gigante chissà cosa c'è dentro va giù va giù chissà cosa sorpresa c'è dentro sorpresina c'è dentro la sorpresina speriamo che il caro vetto stia bene eccovi una batteria per i compensati e vai oh oh no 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 guarda non lo trovi delizioso crede che tu sia la sua vera mamma ehi un momento non sono tua madre vedi forse qualche fiuma qui ma è a mia prima vista ora ascoltate ragazzi riporterò al villaggio questo piccolino e me ne prenderò cura con l'aiuto del saggio va bene io intanto ho pigliato la batteria e vai ora proseguiamo la nostra bella avventurosa qui e vai un altro trofeo come avrete potuto notare non sono più andato avanti dall'ultima volta quindi sono ancora qui lo sto facendo praticamente in diretta oh vai e tu ahia cerchiamo di prendere tutto quello che possiamo e poi andiamo a liberare quei cosi per quel pazzoide ok allora vediamo un po' mmm boh buttiamoci perfetto perfect eccoli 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 dovremmo bam come funzionano Ok Basta solo liberarli dai sassi Eeeh Una bella doccia Oh Una roba radioattiva Non so cosa sia Vabbè Liberiamolo E vai Un altro Un altro Quanto ce ne manca? Ah un uccolo Lili Lili E' una batteria Perfetto E vai Quindi Bene Vedo che avete deciso di sbloccare i miei raccoglitori Certo i tuoi raccoglitori Grazie Grazie Beh che ridere Ok Quindi adesso non so cosa fare Quindi cazzeggiamo un po' Dai cazzeggiamo un po' Vediamo un po' Se posso pigliare qualche cosa Ah volevo andare dal coso Lì dal pellicano Che si era fottuto La batteria Com'era Ma Vediamo un po' Pi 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 Da l'altro non ci arriverò neanche morto Cos'è che c'è laggiù? Ah no Oh Sono caduto giù Bussa via Bussa via E tu Aia Aia Ma porca vacca E va Eccolo là Eccolo là Andiamo E auga che è? Eh tuffati Vai giù All right Vai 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 Eccolo là E dammi la batteria Stronzone La minchia Ma dai Ma me l'ha buttata via Cazzo sta andando a riprendersela forse Sì Corri Andiamo Andiamo veloce Veloce Mi sono sbriato un po' tardi Non sapevo bene Il motivo del Gesto No Se l'è fottuta Bastardo Bastardello Dove sei? Ah eccoti là Sei tornato lì Con la batteria Ah ma vengo a pigliarla Ah ovetti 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 E uno E Due E tre Sì ce ne sono altri ma Quelli li piglio poi dopo eh Adesso andiamo a riprendere la nostra batteria Ehi Ehi Pellicano Pellicano Bam Una bella pedata nel Chiulo Corriamo perché quello ci fosse la batteria un'altra volta Batteria Corri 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 E vai Eccoci qua Abbiamo preso un'altra batteria Bene ragazzi Questa puntata di svago time Finisce qua Spero che vi sia piaciuto E vi aspetto al prossimo gameplay Ciao ciao Da GeneticDNA Spero che vi sia piaciuto